Nell'ambito dei servizi del controllo del territorio predisposti dal Comando Provinciale di Agrigento durante lo scorso weekend, i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Canicattì, coadiuvati dai colleghi della locale stazione nella notte tra sabato e domenica del 22 agosto, hanno setacciato il territorio cittadino con diverse pattuglie in campo al fine di garantire maggiore sicurezza nei giorni della movida. Nel corso del servizio sono state identificate oltre 70 persone, controllate 53 autovetture, tra cui 25 conducenti, sono stati sottoposti ad accertamento dell'alcol test, elevate sanzioni per contravvenzioni al codice della strada per oltre 200 euro. Un cittadino di origine rumena di 25 anni a Cattolica Eraclea è stato denunciato a piede libero perché l'alcol test ha rilevato un tasso alcolemico nel sangue ben superiore alla soglia massima consentita, violazione che ha comportato anche il ritiro immediato della patente di guida. Sono stati inoltre predisposti per il foglio di via obbligatorio dal comune di Canicattì 3 soggetti residenti nella provincia di Siracusa con precedenti di polizia per reati contro il patrimonio che con fare sospetto si aggiravano per le vie del centro.